Ciao ragazzi, qualche tempo fa vi avevo parlato di tastiere, le ho personalizzate, ho addirittura creato dei keycaps in resina, ma oggi sono qui per parlarvi di questa Akko 5075, una tastiera che sotto i 100 euro compete con le migliori. C'è tanto da dire, quindi iniziamo. Non sono solito farlo, ma questa volta partirei da un unboxing perché nella confezione c'è veramente tanto. Sul retro, come vedete, ci viene mostrato il layout che è 75%. Troviamo dei keycaps in bianco, in nero, che hanno tra l'altro delle simpatiche icone come il logo dell'azienda e la zampa di un gatto. Cavo USB-C, degli stabilizzatori, qui abbiamo degli switch sostitutivi di cui vi parlerò fra poco, abbiamo la chiavetta USB per utilizzarla via wireless, l'estrattore per rimuovere i keycaps ed infine la pinzetta per rimuovere gli switch. Ma adesso concentriamoci su di lei. La costruzione è in plastica ma di ottima fattura, non ci sono oscillazioni se non veramente con una pressione esagerata, non ci sono scricchioli di nessun tipo. Troviamo poi piedini con doppia misura che sono anche gommati, quindi ottima attenzione ai dettagli. Ma la vera chicca è questa rotella che ha un ottimo feedback e permette di regolare rapidamente il volume o la luminosità. Il layout, come abbiamo visto, è un 75%, quindi abbiamo rispetto alla 60% i tasti F e le freccettine più qualche tastino qua sulla destra. Illuminazione che è RGB e dal software di Akko si può personalizzare il singolo tasto, ma non solo, si possono scaricare dei layout che sono stati creati dagli utenti. Io ovviamente ho scelto una retroilluminazione bianca perché è così pulita, così minimale che era veramente un peccato averla RGB. Ma adesso mi armo di estrattore e andiamo a vedere questi keycaps. Sono molto rigidi, anche se applico una forza veramente importante, non flettono minimamente. Potrebbero essere collocati in una fascia molto più alta, quindi tanta roba. Il contro di questa rigidezza è che le lettere non sono in trasparenza, infatti sul retro c'è una plastica nera che dà molta più struttura, quindi la luce noi la percepiamo solamente attorno al tasto. Gli switch non sono saldati e questa è un'ottima notizia perché possiamo fare una riparazione molto più semplice, ma anche nel caso volessimo fare un layout molto personalizzato con i tasti WASD ad esempio che adottano degli switch differenti, qui lo possiamo fare in 2 minuti. Questi sono blu, proprietari di Akko, hanno un comportamento molto simile ai Cherry, quindi molto lineari, non c'è un click di mezzo, però l'attivazione avviene proprio all'inizio, non serve che arrivi a fine corsa. Adesso prendo qualche tastiera e facciamo un confronto. Questa ve la ricordate? L'avevo personalizzata, ho perso i piedini, mannaggia, è da un po' che non la utilizzo, però buona per questo confronto. E poi lei, ed è la Gamakai K61 che adotta switch Gateron. Allora, innanzitutto avrete sentito gli stabilizzatori della barra spaziatrice qui. Non ci siamo, rumore pessimo, plasticoso, il resto meglio, però sentite come tutto ha un rimbalzo, tutto è un po' acuto, insomma, non soddisfacente. Allora, molto meglio, qui la barra spaziatrice è sì sempre un po' sull'acuto, un po' poco stabile anche se premuta all'estremità, però sicuramente più piacevole. Non ha quel toc toc di una tastiera seria, però non male. Tutt'altro pianeta. Ma sapete cosa mi è piaciuto di questi switch? È che sono molto versatili. Ci scrivo benissimo senza essere anche troppo fastidioso per gli altri. E tra l'altro degli switch così che sono lineari, quindi senza click, vanno anche molto bene per il gaming. Con questa velocità io mi ci sono trovato davvero bene anche lì, l'ho provata su Fortnite e devo dire che ha fatto la differenza.
Dal software poi possiamo gestire, oltre all'illuminazione, le macro, possiamo assegnare ad un tasto delle scorciatoie, insomma una tastiera che è veramente completa. Se devo trovare dei difetti, uno è proprio il software che non è tradotto benissimo e l'interfaccia non è molto intuitiva in alcune funzioni. Il secondo aspetto negativo riguarda il tastino che vi ho fatto vedere per lo switch. Selezionare USB che si trova in mezzo è veramente complicato, si va o a destra o a sinistra, per andare al centro bisogna muoversi sul millimetro. E voi cosa ne pensate di questa Akko 5075? Vi lascio il link in descrizione per acquistarla, in modo che mi possiate dare conferma di quanto sia magnifica. Come al solito iscrivetevi al canale, lasciate un bel like e noi ci vediamo come sempre in un prossimo video.